Gabriello Chia Brera, la Violetta La Violetta, che in sull'erbetta, s'apre al mattino novella. Dì, non è cosa tutta odorosa, tutta leggiadre bella? Sì, certamente, che dolcemente ella ne spira odori, e nempie il petto di bel diletto col bel dei suoi colori. Vaga rosseggia, vaga biancheggia, tra le aure mattutine, pregio d'aprile via più gentile, ma che diviene al fine?